Eravamo lì, chiusi, in quel luogo, e nessuno di noi sognava più. Perché la vita ci aveva insegnato a non farlo più. Eravamo lì, chiusi, in quel luogo, e nessuno di noi sognava più. Eravamo lì, chiusi, in quel luogo, e nessuno di noi sognava più. E io l'ho fatto fermare, perché ho sentito l'odore di Salvatore. E poi gli ho chiesto, per favore, non toglierti la camicia. Facciamo l'amore con la camicia e con i vestiti. Quindi ha cominciato a toccarmi, a baciarmi, e io ho fatto l'amore con mio marito sentendo l'odore di mio cognato. Adesso, volto alla faccia. Questa è l'ultima volta, che la lascio morire, e poi, e poi. E poi, e poi, e poi, e poi. E poi, e poi, e poi, e poi.